Chiude la partita al primo turno, Mino Cannito, nuovo sindaco di Barletta, presentatosi a queste elezioni comunali alla guida di una coalizione civica composta da dieci liste in cui sono confluite forze di centrodestra e pezzi della passata amministrazione di centrosinistra. Il primario del pronto soccorso barlettano evita il turno di ballottaggio superando le 26.000 preferenze e di circa tre punti la soglia del 50% dei voti totali. Positiva anche la prova di Michelangelo Filannino, espressione del Movimento 5 Stelle, attestatosi tra il 18 e il 19% con oltre 9.000 preferenze. Più staccato Dino Del Vecchio, candidato sindaco di PD, MDP e due liste civiche. Circa 6.800 voti gli consentono di prendere quasi il 14% dei consensi totali. Decisamente superiore a quello delle sue liste il risultato ottenuto da Carmine Doronzo che sfiora le 5.000 preferenze ed il 10% dei voti totali. Chiudono la classifica Flavio Basile per la Lega di Salvini che supera a quota 2.300 voti e si avvicina al 5% e Rosa Gadalita di Rivoluzione Cristiana che deve accontentarsi di soli 145 voti. Per Mino Cannito si chiude una competizione elettorale estenuante ma ricca di entusiasmo e soddisfazioni. Il successo è di tutta la coalizione, di tutti quelli che hanno creduto in questo progetto politico, che è andato oltre i partiti, che è andato oltre la destra e oltre la sinistra. Il successo è dovuto a uomini che hanno avuto il coraggio di avere fiducia in me e il successo è dei cittadini che hanno avuto fiducia in me. Noi eravamo accomunati da un unico intento, quello di volere il bene della città e perseguiremo in questo obiettivo. Io sono sicuro che mi trovo di fronte a uomini, a galantuomini e quindi uomini per bene e qui troveremo la soluzione per amministrare bene questa città. D'altronde questa coalizione si chiama coalizione del buon governo e dico coalizione anche delle persone per bene, delle persone che hanno avuto un'intelligenza politica, persone che hanno avuto, ripeto, una intelligenza politica e che hanno sfidato tutti, uscendo anche dalla logica dei loro simboli del loro partito e a questo va un grande riconoscimento a tutti. Già nota la distribuzione dei seggi nel prossimo Consiglio Comunale. Nella maggioranza quattro andranno alla lista Cannito Sindaco, tre a Scelta Popolare, due alle liste di Forza Barletta, La Buona Politica, Barletta Attiva, Noi con Barletta e Iniziativa Democratica, un solo seggio per le liste Lealtà e Progresso insieme per Barletta e Progetto Barletta. Per quanto riguarda le opposizioni, nella coalizione di Dino del Vecchio scattano quattro seggi per il Partito Democratico più il candidato sindaco, tre seggi per il Movimento 5 Stelle più quello riservato al candidato sindaco Filannino, due seggi per la coalizione di Doronzo, uno per la lista Città Futura e l'altro per il candidato sindaco. Per la Lega scatta invece il solo candidato sindaco Flavio Basile.